Boa tarde. Boa tarde. Jesus abençoe a todos. Sejam bem-vindos à energia fraterna, à energia com Deus, à energia de amor universal, que um dia vai estar tomando conta de todos nós, espíritos buscando regeneração e aprendizado, elevação moral todos os dias. Eu sei que muitas pessoas pensam que, pelo título, eu vou falar sobre o clima do planeta atualmente. Com certeza eu vou falar sobre o clima do planeta atualmente. Mas eu não vou falar de enchente, eu não vou falar de árvore, eu não vou falar da floresta, porque nós sabemos disso. Mas é preciso que nós entendamos que todo esse desequilíbrio no planeta ele acontece por conta de um detalhe: o nosso estado mental. O que nós estamos guardando na nossa casa mental. Seu Mário, o senhor ficou de... Vamos nós dois aqui. Vem cá. Io faccio solo la traduzione per gli italiani. Fratelli. Vem cá, pertinho de mim. O espírita trabalha assim. Lo spirito lavora così. O planeta Terra, encarnados e espiritualidade. Nel pianeta Terra ci sono incarnati e spiriti. Como nos sentimos no planeta? Come noi ci sentiamo nel pianeta? Observamos como algo isolado, físico, material? Ci sentiamo solo con qualcosa che è isolato e fisico e solo materiale? Quantas vezes no dia, semana, mês ou ano Quando noi misuriamo i giorni, le settimane, i mesi e gli anni que nos vemos nesse globo maravilhoso? e ci incontriamo in questi gruppi meravigliosi, Quantas vezes nos lembramos que convivemos com outros globos? quante volte ci ricordiamo che noi conviviamo con altri mondi, Vida interagindo com vida. con vite che interagiscono con altre vite. Nós aprendemos e falamos o tempo todo que sabemos, Noi impariamo e diciamo tutto il tempo che sappiamo, que temos consciência que dividimos um espaço com a casa do Pai, várias casas do Pai. Nós afirmamos isso. noi affermiamo e siamo coscienti del fatto che condividiamo la casa del Padre con tanti altri mondi. Nós acostumamos a ter em mente um planeta em que moramos, Noi abbiamo in mente il fatto che stiamo vivendo in un pianeta, mas que não sentimos como afirmamos. ma che non lo sentiamo non lo viviamo esattamente come lo diciamo. Nós falamos do planeta como se fosse a segunda pessoa, Noi parliamo di un pianeta come se fosse una seconda persona, mas ele é que sustenta a nossa casa construída pelo homem, onde nos sentimos tão seguros. ma lui è quello che sostiene la nostra casa costruita da noi uomini e ci sentiamo sicuri e che ci fa sentire sicuri. É importante entendermos o nosso planeta como casa, È importante che noi consideriamo questo pianeta come casa nostra. compreendemos a casa, como compreendemos a casa construída onde moramos. Dobbiamo considerarlo una casa così come consideriamo casa nostra la casa dove abitiamo. Nós sentimos-nos seguros na nossa casa construída pelos homens, não é verdade? Noi ci sentiamo al sicuro quando siamo dentro la nostra casa costruita dall'uomo. É quando colocamos os pés dentro de casa, falamos assim: agora estou em segurança.
Quando noi arriviamo a mettere i piedi a casa nostra ci sentiamo sicuri e diciamo adesso sto sicuro. Se essa casa construída pelos homens for ameaçada, nos sentimos desamparados. Se questa casa costruita dagli uomini fosse minacciata, noi ci sentiamo persi. Esse sentimento é para ser tido em relação, ser sentido em relação ao planeta, em primeiro lugar. Noi dobbiamo trasferire questo sentimento di casa verso il nostro pianeta, quindi dobbiamo vivere il pianeta come la nostra casa. Precisamos inverter um pouco esse sentimento. Pardon, non- Precisamos inverter um pouco o sentimento. Abbiamo bisogno di spostare un po' il nostro sentimento, trasformarlo dalla sola casa al pianeta che è la nostra casa. Porque se falta o planeta, aonde vai ser fundada, vai se manter a nossa casa construída pelo homem? Perché se mancasse il pianeta, dove potremmo fondare la costruzione della nostra casa costruita dall'uomo? Se nós tivermos a mesma preocupação em manter a nossa casa planeta como nós temos em manter a casa física, Se noi non ci preoccupassimo di custodire il pianeta così come ci preoccupiamo di mantenere stabile la nostra casa fisica, com certeza nós vamos entender que sem ele é impossível estarmos aqui. certamente noi ci rendiamo conto che senza questo pianeta per noi è impossibile stare qua. Então é importante entender o planeta como casa que sustenta a casa onde moramos. E quindi è importante considerare il pianeta come una casa che sostiene la nostra casa dove viviamo. E que esse planeta é constituído pelo físico a partir do espiritual. E questo pianeta è costituito dal fisico, dal materiale, così altrettanto quanto è costituito anche dall'immateriale, dallo spirituale. No livro A Gênese, Allan Kardec ele nos traz Nel libro della Genesi, Allan Kardec ci dimostra o planeta são formados a partir da condensação che i pianeti si sono formati partendo dalla condensazione de um fluido cósmico primordial, di un fluido cosmico primordiale, que é o elemento primitivo de toda a matéria criada por Deus. che è l'elemento primitivo di tutta la materia creata da Dio. É importante a Gênese ler a Gênese, È molto importante leggere, cercare e leggere la Genesi, a Terra passou por parecido processo em relação aos outros planetas. perché ci descrive un processo di sviluppo dove passano tutti i pianeti. No início, massa fluida. Dall'inizio si parte dalla massa fluida, Se condensou e arrefeceu. che si è condensata e si è arricchita, Para formar uma crosta sólida. formando una crosta solida. Pense bem, vocês, todos nós, estamos num planeta que foi criado para receber espíritos. Pensate bene che voi e tutti noi stiamo vivendo in un pianeta che è stato creato per ricevere gli spiriti. Por isso eu digo que é importante entendermos o planeta como nossa casa primeira. Perché è per questo che io dico che è importante che noi consideriamo il pianeta come la nostra casa primaria, Porque a casa construída pelos homens é a segunda. perché la nostra casa, quella costruita dall'uomo, è la seconda nostra casa. O planeta Terra, a constituição do planeta Terra, todo o princípio da constituição do planeta Terra partiu de fluido, de energias espirituais. Perché la costruzione del pianeta Terra è iniziata da fluidi spirituali, Da movimentação da massa cósmica para que seja dalla condensazione della massa cosmica affinché si
de uma forma bem simplificada, para que seja condensado e passado por todo o processo, até dar essa noção do físico apenas, que não é. È avvenuto per la formazione del pianeta una trasformazione di condensazione che è servita per riuscire a trasformare in materiale qualche cosa che invece era spirituale, ma immateriale. Eu insisto nesse ponto, só para que a gente entenda Io insisto su questo punto soltanto perché noi dobbiamo capire que o planeta foi criado para receber espíritos. che questo pianeta è stato creato per ricevere spiriti E nós não podemos esquecer disso. e non dobbiamo dimenticare di questo. É importante compreender o planeta vida pulsante em processo diário de transformação. È importante che consideriamo che questo pianeta contiene vita pulsante in sua fase di trasformazione. Em constante transformação diária, peraí, só um minutinho, aqui, em processo diário de transformação, em sua constituição. È un processo di trasformazione durante la sua costituzione del pianeta. Ainda hoje. Ancora oggi. O planeta é vida interagindo com vida que o habita. Il pianeta è vivo e interagisce con la vita di chi lo abita. Temos mais uma casa onde a reencarnação nos deu por merecimento. Abbiamo ancora anche un'altra casa che è quella che la vita ci dà per la reincarnazione, come merito, come riconoscimento di un merito. Que é a nossa casa mental. Che è la nostra casa mentale. É merecimento porque quando pedimos a reencarnação, È una cosa che meritiamo perché quando noi chiediamo la possibilità di reincarnare, estávamos lúcidos do que queríamos tentar. eravamo lucidi e consapevoli di quello che volevamo tentare di raggiungere durante la vita. E essa casa mental, ela vai estar se projetando a partir do que guardamos no espírito. E questa casa mentale si sta costruendo partendo da quello che noi portiamo nel nostro spirito. E essa casa mental vai estar projetando o que está guardado no espírito para a casa construída pelo homem. La casa mentale trasforma quello che si proietta dal nostro spirito per la costruzione della nostra casa fisica. Sim. Imagine a Terra e sua crosta, como já aprendemos, Immaginate la Terra e la sua crosta, così come abbiamo già detto prima, olhando lá do espaço para o planeta. vista dallo spazio, quindi vedendolo da fuori dal pianeta. Observaremos a crosta afinizando com aqueles indivíduos lá dentro do planeta. Noi osserveremmo quindi da fuori la crosta vista dall'esterno piena di noi che ci viviamo. Se afinizando Si affinizando. com as pessoas lá dentro do planeta. Che si affina, si avvicina, si congiunge con noi spiriti che viviamo sulla sua superficie. Exatamente. Com aquele lá dentro da casa física. Con quelli dentro, inseriti dentro le loro case fisiche. Com aquele espírito lá dentro de sua casa mental. E con lo spirito là dentro nella vostra casa, nella nostra casa mentale. Da mesma forma que um lar poderá ter suas paredes repletas por miasmas, Nello stesso modo in cui la nostra casa fisica potrà avere delle pareti divise con dei miasmi, o miasma são projeções de energias negativas, pensamentos negativos. i miasmi sono delle proiezioni di energia, di pensieri negativi, Energias residuais, energie residue, que
que forma um campo de energia negativa em nossa casa. che possono costruire un campo di energia negativa nella nostra casa. Essa energia projetada pelo constante pensamento negativo, ele pode afetar a saúde das pessoas, Questa energia che si proietta con i pensieri negativi può affettare le persone, può influire nelle persone, nella salute delle persone, na saúde física, nella salute fisica sim, dos seus moradores, degli abitanti. sim. Esses miasmas, eles se alimentam o tempo todo da insistente conduta da pessoa estar Questo miasma si alimenta per tutto il tempo dalla condotta delle persone che ci vivono. insistir em manter o pensamento negativo. Quindi se le persone insistono a mantenere pensieri negativi, il miasma si alimenta. Isso mesmo. A casa planeta, que possui em seu entorno diversas casas mentais, La casa pianeta, quindi il nostro pianeta, che contiene al suo interno tante case mentali, diversas casas mentais desequilibradas, tante case mentali disequilibrate, sintonia perfeita con sintonie perfette, em relação ao indivíduo que mantém pensamento negativo constante. in relazione a individui che mantengono un pensiero negativo costantemente. Negativo é o que é contrário ao que é melhor para mim. Si intende per negativo quello che è l'opposto di quello che è per noi la cosa migliore. Meu desânimo, minha descrença, minha instabilidade emocional, isso tudo é conduta negativa do meu pensamento. Il mio disanimo, la mia miscredenza, tutto quello che è di nostro personale, di insoddisfazione, sono tutti pensamenti negativi, pensieri negativi. Nós encarnados, nós precisamos guardar na memória o seguinte: Noi incarnati dobbiamo ricordare nella nostra memoria quanto segue. o nosso desequilíbrio não nos manterá em sintonia Il nostro disequilibrio non ci manterrà in sintonia com espíritos afins, se assim eu decidir. con gli spiriti affini, se così decidiamo. Em resumo, Quindi, riassumendo, eu vou me manter em sintonia com as mentes desequilibradas, io vado a tenermi in sintonia con le menti disequilibrate, já sofredoras, sofferenti, na crosta, che esistono sulla crosta terrestre, e nós conhecemos uma parte porque a crosta ela é dividida. e noi tra l'altro sappiamo, siamo a conoscenza del fatto che la crosta stessa si divide. E nós conhecemos uma bem próxima, no caso, o umbral, uma divisão mais próxima, o umbral. E noi conosciamo il fatto che nella questa superficie ci sono diversi strati, uno dei quali è l'ombrado. Gostamos de nos colocar como vítimas nessa hora. E noi abbiamo l'abitudine di considerarci delle vittime in quel momento, quando ci troviamo in quelle condizioni. Mas, em momento nenhum, eu disse que os desencarnados estão alimentando a mente dos encarnados. Ma in nessun momento io ho sostenuto che i disincarnati ci stanno mantenendo con un livello mentale, una mente diversa dei disincarnati. Mas, ao contrário, o encarnado sim interfere na mente do desencarnado. Invece è vero il contrario, che noi incarnati possiamo influire nella mente dei disincarnati. Porque na crosta, quando falo em desequilíbrio,
Perché quando parlo del disequilibrio nella crosta, eu estou falando de pessoas que estão ali com dificuldade de tomar uma decisão de direção. io sto parlando di persone che sono lì e sono nel dubbio, nella difficoltà di scegliere la via da percorrere. E nós, como encarnados, já temos uma consciência maior Mentre noi come incarnati già abbiamo una coscienza maggiore da existência dessas mentes e nós não as respeitamos. abbiamo una maggiore coscienza dell'esistenza di questa mente e noi la sosteniamo. Se observarmos o planeta, constituição espiritual, Se noi osserviamo il pianeta da un punto di vista spirituale, vamos compreender como funciona o processo evolutivo do espírito. possiamo capire come funziona il processo evolutivo dello spirito, Partindo do princípio que o planeta foi constituído, como traz a Gênese, de fluidos, massas, de materiais, partendo dal principio che il pianeta è stato costruito da fluidi, masse di materiali, fluido primordial, quindi con un fluido primordiale, base de toda a construção de Deus, como já disse. che è la base di tutte le costruzioni del creato di Dio. Nós vamos compreender que é impossível qualquer um de nós nos equilibrarmos Così ci rendiamo conto che è impossibile che ciascuno di noi, ognuno di noi, possa equilibrarsi, vivere in equilibrio, enquanto observarmos o planeta na segunda pessoa. fin tanto che continuiamo a considerare il nostro pianeta come la seconda persona, quindi un estraneo. Nós, durante um longo ou um curto tempo, vamos estar alimentando mentes desequilibradas. Noi o tra poco o tra molto tempo, ma comunque continueremo ad alimentare menti squilibrate, Que degradam mentes. che degradano la mente. Repito sempre, nós não estamos espírito, nós somos espírito. Ripeto sempre che noi non stiamo spiriti, ma siamo spiriti. Non siamo insieme a spiriti, siamo noi anche spiriti, Na carne ou fora dela. indipendentemente che siamo racchiusi nella carne o fuori dalla carne. Eu não consigo olhar para vocês, eu não consigo olhar para um ser humano Io non sono capace di guardare per un essere umano sem ter a certeza que eu estou olhando para um espírito. senza avere la consapevolezza e la certezza che sto guardando uno spirito. O que difere é só o corpo. La differenza è soltanto l'aspetto del corpo. As dificuldades de sentimentos e escolhas são as mesmas. Le difficoltà di sentimento e le scelte sono le stesse. A crosta do planeta não é apenas o alicerce da realidade física. La crosta del pianeta non è solo Alicerce. la base, la crosta del pianeta non è soltanto la base di appoggio per il piano fisico, Porque nós aprendemos que o espírito ele é mente, ele não é corpo. perché noi apprendiamo che lo spirito è mente, non è corpo. E a crosta está habitada por vários espíritos, vários seres humanos com a mente afetada. E la crosta appunto è abitata da vari esseri umani, da vari spiriti che hanno la mente sofferente. Ela também é composta pelas esferas espirituais. E poi sulla crosta è composta anche dalle sfere spirituali. Como eu já falei, uma delas é umbral, não é verdade? Come abbiamo già detto prima, una di queste sfere è l'umbral, uno di questi strati è l'umbral, E suas divisões de acordo com aqueles que ali estão em desequilíbrio. e questa è una divisione che avviene in corrispondenza di quelli che vivono con menti disequilibrate. Exatamente, não podemos pensar no umbral como o umbral, são os umbrais.
E poi non possiamo pensare all'umbral come una cosa, un umbral, ma ci sono diversi umbrais al plurale. Os espíritos que lá vivem, vivem pelo tempo que decidem estar. Gli spiriti che lì vivono ci rimangono per il tempo che loro decidono di rimanerci. Sempre a nossa escolha. Deus não impõe sofrimento a ninguém. Quella è una nostra scelta, perché Dio non impone la sofferenza a nessuno. A realidade dos que estão na crosta, nos umbrais, nas colônias, La realtà per quelli che sono sulla crosta dell'umbral, nei vari umbrai ci vivono, e nelle colonie, é muito parecida ou idêntica com a nossa realidade. è molto simile, se non identica, a quella che è attualmente la nostra realtà. Nós precisamos mudar a nossa ação, pensamento, Noi abbiamo bisogno di mutare, di cambiare la nostra azione, il nostro pensamento, porque aprendemos a respeitar ou estamos tentando entender a lei da ação e reação. perché dobbiamo seguire e rispettare, stiamo cercando di rispettare la legge di azione e reazione. Em relação à casa mental, ação e reação é colocado o tempo todo. In relazione alla casa mentale, azione e reazione sono collegati per tutto il tempo. É colocado o tempo todo à nossa disposição e escolha. E sono legati per tutto il tempo alle nostre scelte, alle nostre definizioni. Não é o coração rancoroso, e sim mente sobrecarregada de emoções deletérias. Non è un cuore rancoroso, ma sono menti influenzate da pensieri deleteri. Ela está sobrecarregada de emoções prejudiciais. Sono menti cariche da emozioni pregiudiziali. Prejudicial a mim, prejudicial ao que eu emano e prejudicial aos que recebem. Quindi c'è un pregiudizio verso di me stesso, un pregiudizio verso quello che io emano e un pregiudizio su quello che io ricevo come radiazione. Isso, Vibrazioni. a vibração. Tudo que nasce em nós, Tutto quello che nasce in noi, raiva, amor, perdão, rabbia, amore, perdono, já existia em nós esse potencial. già erano presenti come potenziale dentro di noi. Ninguém coloca raiva em nós, Nessuno immette della rabbia dentro di noi ou qualquer outro sentimento negativo. o qualsiasi altro sentimento negativo. Se nós sentimos, é porque estava em nós. Se noi lo percepiamo è perché era dentro di noi. E se nós descobrimos esse sentimento aflorar, E se noi scopriamo che questo sentimento sta uscendo, é um diagnóstico do que precisamos melhorar, mudar em nós. quello è il giorno che noi abbiamo bisogno di cambiare, di migliorare. Haja vista que ninguém pode dizer que o Sr. Mário me fez sentir raiva. Ela já estava em mim. Quindi io non esiste che io possa credere che lei abbia creato un sentimento di rabbia in me. La rabbia già era dentro di me. Então, se esse gatilho acontecer, vamos parar e pensar no que nós precisamos mudar em nós e não pôr a culpa no outro. Quindi quando ci viene questo pensiero, quando scopriamo di sentire del rancore, della rabbia, non andiamo a cercare la colpa in qualcun altro, cerchiamolo dentro di noi. Porque de acordo com o que nós escolhemos pensar, é o que nós vamos estar irradiando. É como se fosse ondas de rádio. Perché secondo quello che noi scegliamo di pensare è
ecco che noi trasmettiamo come delle onde radio, delle vibrazioni concordi con il nostro pensiero. Também, na crosta temos as colônias, não é? Nós conhecemos algumas colônias no Solar, Novo Horizonte. Altrettanto, così come abbiamo parlato degli umbral, sulla crosta terrestre ci sono anche le colonie. Voi conoscete tante colonie, per esempio come No Solar e molte altre, Onde habitam espíritos resilientes, dove abitano gli spiriti resilienti, ao resgate dos espíritos na crosta disponibili a riscattare gli spiriti nella crosta e ao esclarecimento, que é o resgate em relação a nós. e fornire una chiarificazione a noi per poterci riscattare. Na Terra, esses espíritos buscam nos esclarecer Sulla terra questi spiriti cercano di chiarificarci através de oradores, palestras, livros, attraverso di oratori, attraverso conferenze, libri, através de vários campos da mediunidade, attraverso i vari modi di esplicazione della mediunità. E eu gosto também que a mediunidade também é intuitiva, que às vezes a gente escolhe não ouvir. E io penso che esista anche una mediunità intuitiva dentro ciascuno di noi, che molti tendono a rifiutare di ascoltare, di accettare che esista. É um resgate incansável o tempo todo, na crosta e no planeta. È una ricerca di riscatto instancabile, costante per tutto il tempo, sia sulla crosta che sugli altri livelli del pianeta. Observa só, Dr. Fritz ele diz que é fácil observar o que acontece no umbral. Osserviamo che il dottor Fritz ci ha detto che per noi sembra facile osservare quello che avviene nell'umbral. No plano físico, dizemos, não coloca o dedo na tomada porque você vai tomar um choque. Sul piano fisico noi possiamo dire non infilare le dita nella presa elettrica perché vai a prendere la scossa. E o filho, aquela pessoa que você quer proteger, vai lá e põe o dedo na tomada e toma choque. E il figlio, questa persona che noi vogliamo proteggere, prova, va sulla presa e infila le dita e prende la scossa. E a resiliência dos pais não desiste de ensinar para o filho que aquilo vai prejudicá-lo. La resilienza dei genitori è quella di non smettere, non stancarsi mai, di cercare di proteggere il figlio e di insistere di non toccare la presa perché vai a prendere la scossa. Dessa forma, o tempo todo acontece em relação à espiritualidade e o resgate a nós. In questo stesso modo, per tutto il tempo, avviene verso di noi da parte della spiritualità, che cerca di insegnarci, di riscattarci e noi possiamo ascoltarlo oppure no. A espiritualidade, ela, nas colônias, eles buscam La spiritualità nelle colonie, loro cercano que entendamos quando estamos lá di farci capire, quando noi siamo là, que a Terra não é terreno isolado físico, che la Terra non è soltanto un terreno isolato e fisico, apenas físico maciço. non è soltanto fisico e concreto e reale. A Terra é constituída no entorno, La Terra è costruita tutto attorno, interior e em seu núcleo sia il contorno che l'interno che il suo nucleo, por forças cósmicas, è costituita da forze cosmiche, energias várias, entre elas a magnética, e diversi tipi di energia, tra le quali quella magnetica, fluido universal, il fluido universale essência de Deus. e l'essenza di Dio. Todo mundo fala o sopro, o fluido universal, o sopro de Deus. Tutti noi diciamo il soffio
fluidico universale, il soffio di Dio, é uma forma de resumir que ele construiu, ele permitiu a constituição do planeta Terra è un modo che noi abbiamo per riassumere il fatto che lui ha utilizzato il sistema per costruire il pianeta Terra. cientificamente. Busquem na Gênese, vão entender o que eu estou falando. Se voi cercate nella Genesi, voi capirete esattamente quello che sto dicendo anche in modo scientifico. Repetindo, para receber espíritos. Nós não temos o direito. È stato costruito, è stato creato per ricevere spiriti. Quindi noi fisicamente non abbiamo De aumentar a movimentação frenética da crosta espiritual, non abbiamo il diritto di aumentare l'alimentazione frenetica della crosta terrestre, espiritual, spirituale, com nosso desequilíbrio. e quindi di influenzarla con un nostro squilibrio. Aí nós vamos lá no clima, ambiente, governo, cidadão. E allora qui ci troviamo negli squilibri che stiamo creando con il clima, l'ambiente, quindi la nostra presenza che incide sulle formazioni del clima, e la parte politica, quindi le relazioni interpersonali che possono essere squilibrate. Vocês podem perguntar, são essas mentes que influenciam para que uns creem e outros não? Allora voi potreste chiedere, allora sono queste menti che ci influenzano perché qualcuno crede e qualcuno no? Não são. No, non sono. Não são. O que acontece é que, lembra da casa mental, lembra do miasma? Quello che succede è, vi ricordate quando parlavamo della casa mentale, del miasma che la abita? Do que eu emano nesse ambiente? Di quello che noi emaniamo nei nostri ambienti? A mesma coisa acontece com a nossa casa planeta. La stessa cosa succede anche con la nostra casa pianeta. Mente interfere em mente Ogni mente interferisce con altre menti e vai estar influenciando mentes afins. e naturalmente attrae e influenza menti affine. Quando falamos mentes afins, estamos falando no caso, eu olho para o Ronaldo ali, vou pegar você, Ronaldo, como exemplo. Eu olho para o Ronaldo e me afinizo com ele, pela conduta dele. Quando parlo con menti affini intendo che io sento o percepisco una parità di vibrazioni con qualcuno, quindi io posso guardare verso Ronaldo e sentirmi in sintonia con lui, perché il suo pensiero è simile al mio. A lei da ação e reação. Tornando all'azione e reazione, vocês já pararam para pensar como nós somos vítimas dessa lei o tempo todo? voi vi siete mai ritrovati a fermarvi un momento a pensare quanto noi siamo vittime di questa legge per tutto il tempo? E como nós somos beneficiados por ela também o tempo todo? Così altrettanto come noi siamo beneficiati da questa legge per tutto il tempo. De acordo com as escolhas que mantemos, In seguito alle scelte che noi prendiamo, a crosta é a área de socorro, o planeta onde vivemos, aqui onde nós estamos, é a área de socorro. il pianeta, la crosta che noi viviamo è un'area di soccorro, di pronto soccorso. Espíritos não são apenas aqueles que estão fora do corpo. Seres humanos não são aqueles que apenas estão dentro do corpo físico. Spiriti non sono soltanto quelli che sono fuori dal corpo,
così come gli esseri umani non sono soltanto noi come persone fisiche. Quando falamos em espírito, nós estamos falando de seres humanos. Quando noi parliamo di spiriti intendiamo tutti gli esseri umani. Quando falamos que podemos interferir na inquietação da crosta, Quando diciamo che noi umani possiamo interferire sulle condizioni della crosta terrestre, o que garante que todos que estão lá são todos desconhecidos nossos? che cosa ci garantisce che tutti quelli che sono qui sulla crosta terrestre sono tutti sconosciuti per noi? O meu pai ficou no umbral anos. Mio papà è rimasto nell'umbral per tanti anni. Então, o que é? A transformação, ela precisa partir do trabalho coletivo. E quindi la trasformazione deve nascere da un lavoro collettivo. Eu não posso pensar numa transformação da minha vida sem envolver a vida do outro. Io non posso pensare a trasformare la mia vita senza coinvolgere la vita degli altri. Independente do outro estar no corpo físico ou fora do corpo físico. Indipendentemente che gli altri siano dentro un corpo fisico o al di fuori di un corpo fisico come spiriti. Vamos estar influenciando a vida um do outro. Noi comunque stiamo influenzando la vita gli uni con gli altri. É uma cadeia. È una catena. É um interligado ao outro. Ognuno è legato ad altri. Independente do estado que esteja no físico ou fora dele. Indipendentemente da qual è in quel momento lo stato che sta vivendo, dentro un corpo fisico o fuori di lui. O espírito, ele quer. Lo spirito vuole. Olha só, isso é velho, hein? Guardate che questa è una definizione antica. O espírito quer. Lo spirito vuole. O perispírito transmite. Il perispirito trasmette. O corpo executa. E il corpo esegue. A lei da ação e reação. La legge di azione e reazione, Da causa e efeito. della causa e effetto. Dr. Fritz, ele tem o costume de dizer Il dottor Fritz è solito dire que o futuro é o passado entrando por outra porta. che il futuro è il passato che entra da un'altra porta. A escolha nos leva sempre a um recomeço, Ogni scelta ci riporta sempre all'inizio a nova oportunidade. e ci dà una nuova opportunità. É assim que trabalha. È così che lavora. Aí vamos olhar de outra forma agora, seu Mário. Guardiamolo da un altro punto di vista. Seu Mário. Insomma, ormai l'ho capito. Aqui. O encarnado quer. Allora, l'incarnato vuole. O planeta, lembra da constituição dele? Transmite. Il pianeta, che vi ricordate come è stato costruito, trasmette. Lembra da mente do encarnado? O desequilíbrio executa. Vi ricordate della mente dell'incarnato? Quindi il disequilibrio produce, fa, esegue. De novo a lei da causa e efeito. Anche qui vale la legge di causa e effetto, Da ação e reação. di azione e reazione. Aprendemos que plasmamos o que pensamos. Così capiamo che noi plasmiamo quello che noi pensiamo. No espaço do raciocínio para o pensamento, Nello spazio tra il raziocinio e il pensamento, nós temos o tempo para escolher corretamente. noi abbiamo un tempo dove possiamo scegliere correttamente. A minha escolha, quando não envolve sentimento, La mia scelta, quando non involve i sentimenti, é porque eu aprendi a lição do caminho. vuol dire che io ho già capito la lezione di questo cammino. Eu só posso ser aquilo que eu acredito. Io solo posso essere quello che credo. Se eu não acredito no que me foi ensinado, eu não vou conseguir efetuar ser. Se io non credo a quello che mi è stato insegnato, io non riesco a seguire. Ok.
consigo. Não vou conseguir escolher de forma correta. Ah, ecco, non riesco a scegliere nel modo corretto. Isso mesmo. É isso. Nós dois estamos aqui aprendendo com vocês. Siamo qui che impariamo insieme a voi. Nós vamos estar diante das nossas escolhas, nos associando a mentes afins. Quindi noi davanti alle nostre scelte ci consociamo con menti affine, ci mettiamo in collegamento con delle menti affine. Podemos também dizer, o Espírito quer, Possiamo anche dire che lo spirito vuole, o desequilíbrio transmite, il disequilibrio trasmette, porque eu estou instalando desequilíbrio no meu perispírito, perché io sto instaurando un disequilibrio nel mio perispirito que vai estar me levando a uma enfermidade. che mi porterà a una malattia, Ou vai estar me levando à paz ou ao caos. che può portarmi alla pace o al caos, Amor ou ódio, all'amore o all'odio, perdão ou ressentimento, al perdono o al risentimento, tristeza ou gratidão, alla tristezza o alla gratitudine, passos ou estagnação, al passaggio fluente oppure alla stagnazione, continuidade ou adiamento, alla continuità oppure all'arresto. Toda e qualquer decisão, escolha, In tutte le decisioni la scelta que venhamos a tomar na vida física che noi andiamo a prendere nella nostra vita fisica ou não, oppure no, será resultado não do que nos foi ensinado, sarà il risultato non solo di quello che ci è stato insegnato, mas do que eu compreendi, ma di quello che abbiamo capito, do que eu entendi. di quello che abbiamo inteso. A gente não pode fazer um resumo do que nos foi passado em livros e palestras, Noi non riusciamo a fare un riassunto di tutto quello che abbiamo assorbito attraverso i libri, attraverso le conferenze, o que a vida nos ensinou, oppure che abbiamo appreso dalla nostra vita, dalle nostre esperienze, como se fosse apenas muitos momentos difíceis. come se fossero soltanto una serie di momenti difficili. A gente precisa dar um pouco mais de valor pelas nossas experiências. Noi dobbiamo riuscire a dare un po' più di valore alle nostre esperienze. Somos o que pensamos. Perché noi siamo quello che pensiamo. Alguém sabe o que significa isso? Ci rendiamo conto di che cosa significa questo? Eu, quando falo somos o que pensamos, Quando io dico siamo quello che pensiamo, eu também estou dizendo eu sou o que acredito. è lo stesso modo come se io dicessi che io sono quello che io credo E eu transmito o que eu creio. e io trasmetto quello cui credo. E se eu creio, eu fiz uma escolha. E se io credo vuol dire che ho fatto una scelta. E eu sou responsável por essa escolha. E naturalmente io sono responsabile per questa scelta. Não há vítimas nessa história. Non ci sono vittime in questa storia. Há apenas irmãos buscando equilíbrio. Ma ci sono soltanto fratelli in cerca dell'equilibrio. Alguém aqui é 100% equilibrado? C'è qualcuno qui che è 100% equilibrato? Levanta a mão quem não é. Alzi la mano chi non lo è. Porque se assim fosse, nós não estaríamos aqui agora conversando. Perché se fosse così non saremmo qui. Semplicemente non saremmo qui e soprattutto non saremmo qui a conversare su questo. Uma grande terapia em grupo, vamos dizer assim. Questa diciamo che può essere considerata una grande terapia di gruppo. Então, raciocínio é aquele pensamento silencioso E quindi il raziocinio è quel pensiero silenzioso, nascosto. Pensamento já é aquele mais barulhento, que tira a nossa paz, não deixa dormir.
Perché il pensiero è quello già più esplicito, quello che non ci lascia dormire, che ci tiene svegli. Então, nesse espaço entre um e o outro, a gente pode mudar de opinião. Ecco, quindi nello spazio tra l'uno e l'altro, tra un pensiero presente e un pensiero recondito, c'è in mezzo uno spazio che è quello dove noi possiamo prendere la nostra scelta. Ao tempo todo, nós vamos encontrar muita paciência, muito amparo da espiritualidade, Per tutto il tempo noi però possiamo contare sul cuidado, sull'attenzione che gli spiriti hanno verso di noi, con tanta pazienza. porque tudo é aprendizado, gente. Perché tutto quello che viviamo qui per noi è un apprendimento. Vamos procurar não julgar tanto. Quindi cerchiamo di metterci nella mente di non giudicare molto gli altri, Mas também não esquecermos que nós podemos incomodar pessoas que já estão em conflito há muito. ma teniamo in considerazione che noi possiamo anche con il nostro comportamento incomodare altri che sono disequilibrati. Allan Kardec nos trouxe Allan Kardec ci ha portato renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. la legge che dice nascere, rinascere di nuovo, morire e rinascere nuovamente e progredir sempre. e progredire sempre. Tal é a lei. Questa è la legge. Tudo sempre fará parte constante do nosso aprendizado. Tutto questo fa parte costante del nostro cammino di apprendimento, Onde o amor de Deus ele vai estar sempre nos consolando. dove l'amor di Dio è sempre vicino a noi consolandoci. Sempre lembrando, em tudo existe fluido. Ricordiamoci sempre che in tutto esiste un fluido E formas mentais, as formas mentais de hoje, as nossas formas mentais hoje, le nostre forme mentali di oggi, elas podem ser as mesmas ou diferentes amanhã. loro possono essere le stesse oppure possono essere diverse domani. Lembra do espaço pensamento-raciocínio? Ricordate dello spazio tra il pensiero e il raziocinio? Amanhã pode ser diferente. Domani è trascorso il tempo per cui noi possiamo aver cambiato le nostre scelte. Somos vidas mergulhados em vida. Siamo delle vite immerse nella vita. Não podemos observar o entorno sem entender Non possiamo guardarci attorno senza capire a responsabilidade que nos cabe la responsabilità che abbiamo para o equilíbrio coletivo per contribuire all'equilibrio collettivo desaguar sobre nós. che cade, che si sparge su di noi. Nós merecemos isso. Noi meritiamo questo. Vou dar um exemplo simples para finalizar. Io dico sempre per finire, Quando nós estamos em casa tranquilos quando noi siamo tranquilli a casa nostra e alguém chega nervoso e irritado, e qualcuno entra comportandosi del nervoso, della rabbia, dell'irritazione, já perceberam que todo o ambiente muda? già vi siete resi conto che tutto l'ambiente cambia, A energia se movimenta forte. l'energia si movimenta, cambia di forma, di frequenza. Isso é sintonia. Questa è la sintonia. É assim que uma mente afeta a outra mente. È così che una mente influisce su un'altra mente. É assim que uma mente degrada a outra mente. Ed è così che una mente può degradare un'altra mente. Isso acontece todos os dias. E questo succede a noi tutti i giorni. E da mesma forma acontece em relação a nós e os desencarnados. E la stessa cosa succede anche tra di noi e gli spiriti disincarnati, Que alimentamos com o nosso desequilíbrio. che noi alimentiamo con i nostri disequilibri. Sabe qual que é o maior desequilíbrio que nós temos? Sapete qual è il più grande disequilibrio che abbiamo noi? Alguém sabe? Qualcuno lo sa? Alguém sabe? Não, perdão? O nosso maior desequilíbrio qual que é?
Não, é porque a gente acha que nós sempre estamos sendo desequilibrados. Perché noi crediamo di essere sempre squilibrati. Nós sempre somos o prejudicado. Noi siamo sempre Prejudicado. pregiudicati. Nós somos aqueles afetados, entristecidos. Noi siamo quelli, esatto, quelli pregiudicati dagli altri, insomma, siamo aggrediti o le vittime, siamo le vittime, cioè, ci sentiamo vittime, cioè cerchiamo sempre qualcosa al di fuori di noi. Nós não somos a única inteligência nesse planeta. Noi non siamo l'unica intelligenza in questo pianeta, O homem pensa que sim. anche se crediamo che sia così. Tá aí os testes de QI para, não é? E o homem fica sempre pisando no mesmo pedacinho, na mesma pegada. E noi siamo sempre lì a pestare sempre sullo stesso punto. Não somos a única inteligência nesse planeta. Dobbiamo essere convinti e consapevoli che non siamo l'unica intelligenza in questo pianeta. A vida em todo o planeta. La vita c'è in tutto il pianeta E cada vida, cada inteligência, e ogni vita porta un'intelligenza só existe aqui para contribuir ed esiste qui soltanto per contribuire para a nossa evolução moral. verso la nostra evoluzione morale. Toda a vida emana. Tutte le vite emanano. Se você colocar a mão num capim, vai sentir como a energia dele é quente. Se voi mettete una mano sull'erba, su un ciuffo d'erba, voi andate a percepire come si sente del calore, si percepisce del calore. E se colocar a mão na folha da violeta, vai sentir energia fria. Se invece si mette la mano su una foglia di una viola, si sente un'energia fredda. É porque eles estão emanando. E questo dimostra che loro stanno emanando. Cada princípio, cada vida, tudo na vida, tudo na terra, Ogni principio di vita, ogni vita, tutto sulla Terra só existe para contribuir esiste per contribuire com a nossa evolução moral de compreensão con la nostra evoluzione morale di comprensione e que a gente consiga trabalhar de forma coletiva, in modo che la gente possa riuscire a lavorare in modo collettivo. Eu busquei trazer de forma bem resumida, porque acaba que eu nunca leio o que está aqui, Io ho cercato di riassumere un po' perché alla fine non ho letto tutto quello che mi ero appuntata. o objetivo da espiritualidade L'obiettivo della spiritualità é que todos entendam o planeta Terra de forma espiritual e não física, sólida, longe, afastada. è che tutti si rendano conto e percepiscano l'esistenza sul pianeta Terra di questa vita spirituale e quindi non soltanto quella materiale, che non è lontana da quella che invece noi percepiamo come materiale, materia. Mas que é constituído pelo princípio espiritual, assim como pelo espírito de cada um que está encarnado aqui. Ma è un fluido così come il nostro perispirito di ciascuno di noi incarnati qui. O planeta ele foi constituído para receber espírito, então ele partiu do quê? Il pianeta è stato costruito per ricevere gli spiriti e quindi è cominciato da che cosa? Do quê? Ele partiu a partir de quê, Douglas, se ele foi constituído para receber espíritos? Fluido, não é?
Não é verdade? Porque o nosso perispírito, a partir do que do planeta que ele foi constituído? Hã? Não é verdade? Fluido universal. Aí, exatamente, ele foi constituído, não é verdade? E a partir desse perispírito, Quindi, essendo che il pianeta è stato costituito dal fluido universale, che è un fluido, così come è un fluido il nostro perispirito, di noi spiriti incarnati. não vamos separar planeta, encarnado e desencarnado. Quindi non dobbiamo separare su questo pianeta gli incarnati dai disincarnati. Nós estamos mergulhados numa realidade espiritual e não física. Siamo tutti immersi in una realtà spirituale e non solo fisica. O físico ele é passageiro, totalmente ilusório. Tutto quello che è fisico è passeggero e totalmente illusorio. Quando o meu espírito se despoja do corpo físico, Quando il mio spirito si spoglia del corpo fisico, eu sigo e continuo. io proseguo e continuo. Se o ser humano não visse mais o planeta Terra fisicamente, o que acham que aconteceria? Se l'essere umano non vivesse più sul pianeta Terra, cosa pensate che succederebbe? Ia ter alguma formação fluídica no lugar? Che ci sarebbero delle formazioni fluidiche in questo posto? Mesma coisa quando uma pessoa desencarna e um encarnado vê o desencarnado, está vendo a pessoa, no caso, perispiritualmente falando, não é verdade? Nello stesso modo come quando una persona disincarna, ci sono alcuni che riescono a vedere il suo perispirito dopo che si è staccato. O mundo ele pode mudar, a realidade do planeta pode ser outra. Il mondo può cambiare, la realtà del nostro pianeta può essere un'altra, Se nós não nos esquecer de que o planeta ele tem um princípio espiritual, se noi non ci dimentichiamo del fatto che il pianeta ha un piano spirituale, è nato per un piano spirituale. se nós nos lembrarmos que ser humano não é apenas aquele que está na carne, Se noi ci ricordiamo che lo spirito umano non è soltanto quello che è incarnato e que só melhora quando é no coletivo. Eu não consigo melhorar a minha vida se a do Senhor não estiver bem. e che solo si migliora quando riusciamo a migliorare tutto il collettivo. Quindi io non riesco a migliorare se anche gli altri miei vicini non vivono meglio quanto me. O plano espiritual ao redor da Terra, Il piano spirituale attorno alla Terra eles são influenciados por nós, porque o desequilíbrio deles, sono influenzati da noi perché il loro disequilibrio dessas mentes, delle loro menti vem do sofrimento que elas levaram para o plano espiritual após o desencarne. portano la sofferenza che loro hanno sviluppato nel piano spirituale dopo la disincarnazione. E a nossa persistência em construir energia negativa E la nostra abitudine a perseguire la costruzione di energie negative contribui para um desequilíbrio, no caso, eles ficam agitados, contribuisce al loro disequilibrio e loro finiscono per sentirsi agitati, quando que essa agitação, sem a nossa ajuda, já existe. quando quella loro agitazione, anche senza il nostro aiuto, già preesiste. Eu gostaria de pedir, e quem está pedindo é alguém que sabe que está acabando.
Io vorrei chiedere a tutti noi che sappiamo che già sta finendo, o corpo físico é transitório, il corpo fisico è transitorio, a nossa responsabilidade é eterna. invece la nostra responsabilità proseguirà in eterno. O que a nossa escolha provoca também vai ecoar. Quello che la nostra scelta produce e provoca sarà sempre sotto la nostra responsabilità. Entender que os espíritos da crosta e nós estamos numa situação parecida, E capire che gli spiriti della crosta, degli umbral e noi siamo in una condizione simile, dependendo do esclarecimento para que reverbere em toda parte a consistência da boa vontade e da fé em Deus. è importante che si trasmetta questo nostro desiderio di riverberare la fede in Dio e la nostra buona volontà per l'evoluzione, che trasmettiamo anche agli spiriti dei piani, Para que os nossos governantes, violências em família, não encontrem tanta sintonia no desequilíbrio como encontram. affinché i nostri governanti oppure i disequilibri, le violenze in famiglia non trovino tra di noi tanta sintonia così come quella che invece oggi incontrano. Planeta Terra encarnado e espiritualidade. Nel pianeta Terra incarnato e la spiritualità, Eu falei planeta Terra encarnado e espiritualidade. pianeta Terra incarnato e spiritualità. Não precisa falar desencarnado. Non è necessario dire disincarnato. Geralmente falam espiritualidade é quem ajuda, desencarnado é o que morreu. Quello che siamo soliti pensare è che la spiritualità siano quegli spiriti che vanno a aiutare i disincarnati nel momento in cui disincarnano. E não. É tudo um só. E invece no, è tutto uno solo. A Terra foi preparada para receber espírito. La Terra è stata preparata e creata per ricevere spiriti E a Terra está preparada para dar um até breve para todos nós espíritos. Até breve. e la Terra è preparata per darci un saluto, per darci un ciao. Arrivederci a breve, a presto, per tutti noi anche incarnati. O planeta, ele é espiritual. Il pianeta lui è spirituale E todos os seres humanos, independente do estado físico, são espíritos. e tutti gli esseri umani, indipendentemente dal loro stato fisico, sono spiriti. Hoje, eu precisava falar com vocês Avevo bisogno io oggi di parlare con voi e convidá-los a raciocinar. Lembra? Raciocinar. e di invitarvi a raziocinare, a pensare A nossa realidade sulla nostra realtà espiritual. spirituale, O engano que é achar que o físico é eterno. e sull'inganno che noi pensiamo che il fisico sia eterno. Porque nesse engano nós nos distanciamos um do outro. Perché è proprio per colpa di questo inganno che noi ci distanziamo gli uni dagli altri. Esse engano de que o material é tudo nos coloca a pensar que somos melhor que o outro. Questo inganno del pensiero che il materiale sia tutto ci pone a pensare che noi siamo migliori degli altri. Porque
Eu nunca vi um ataúde, um caixão perché io non ho mai visto una bara com compartimento de bagagem. che preveda anche uno scomparto per i bagagli. Não existe. Non esiste. Somos espíritos. Noi siamo spiriti e ce ne andiamo da spiriti. Por essa ser uma verdade, é que existe a máxima somos irmãos. E per questo che capiamo che è vero che esiste la massima che dice noi siamo fratelli, tutti fratelli. É por isso que todos nós somos iguais. Ed è per questo che noi tutti siamo uguali. De nós no final vai brotar sempre a mesma coisa. Da noi alla fine andrà sempre a germogliare la stessa cosa, Amor. l'amore. Amor. O amor de Deus, L'amore di Dio, que é gigantesco, che è enorme, que designa espíritos resilientes, che indica agli spiriti resilienti a estar socorrendo irmãos na carne e fora dela. a perseverare nel soccorrere i fratelli nella carne o fuori dalla carne. Quando pensarem no planeta, entenda, Quando pensiamo al pianeta, cioè, ricordate que sem ele a casa física não fica de pé. che senza il pianeta la nostra casa fisica non sta in piedi. E quando nós olhar para ele com esse carinho espiritual e responsável, E quando noi guardiamo per il nostro pianeta da un punto di vista spirituale e responsabile, nós vamos estar contribuindo para o equilíbrio das mentes humanas em torno desse planeta. noi stiamo contribuendo a riequilibrare le menti umane in tutto il pianeta. Deus abençoe vocês. Che Dio vi benedica tutti, ci benedica tutti. Eu vejo espíritos, quando eu venho em trabalho, em viagem fora, sou visitada por vários deles. Io vedo degli spiriti, quando viaggio per lavoro come questo, io vedo molti diversi degli spiriti. Aqueles que sofrem, brincalhões, Quelli che soffrono, quelli giocherelloni, burloni, e os elevados. e anche quelli elevati di luce. E eu observo espíritos sofredores E io osservo gli spiriti sofferenti e penso que eu estou em minha oportunidade de esclarecimento. e io penso che vorrei avere la possibilità di dare un chiarimento, Porque eu não quero ser um espírito sofredor. perché io non voglio essere uno spirito sofferente, Eu não quero ser um espírito angustiado. non voglio essere uno spirito angustiato. Essa é a minha escolha. Cabe a mim respeitar quem está na minha frente. Questa è una mia scelta, tocca a me rispettare chi è di fronte a me. Não julgar ou falar o que eu não sei. Non devo giudicare e non devo parlare di quello che non so, che non conosco, Em relação a ninguém. a riguardo di nessuno. Porque quem fala de alguém é porque não consegue resolver a própria vida. Perché chi parla di altri è colui che non riesce a risolvere la propria vita. E separar no caminho é querer ser um espírito sofredor um dia. E si finisce di fermarsi un giorno e di scoprire di essere lui lo spirito sofferente. E espírito sofredor, filhos, são espíritos arrependidos. E gli spiriti sofferenti, fratelli miei, sono gli spiriti pentiti. E
Eu, assim como cada um aqui, eu quero me esforçar como cada um aqui E io voglio, così come ognuno di noi qui, voglio sforzarmi para não ser um espírito arrependido. a non essere uno spirito pentito. Porque senão eu também vou depender do equilíbrio do encarnado Perché altrimenti anch'io dipenderò dall'equilibrio degli incarnati para conseguir encontrar o meu ou não. per riuscire a incontrare il mio sintonia oppure no. Então a realidade dos espíritos desencarnados pode ser a nossa amanhã. E quindi la realtà che è oggi degli spiriti disincarnati potrà essere la mia di domani. Então vamos acertar o relógio, como nós estamos fazendo todos os dias. Quindi andiamo a mettere giusto il nostro orologio come facciamo tutti i giorni, Para não perder a boa hora. Boa hora. per non perdere l'ora giusta, la giusta ora. O planeta espiritual foi constituído para receber espíritos. Il nostro pianeta, che è spirituale, è stato costruito per ricevere gli spiriti E todos nós, encarnados e desencarnados, e tutti noi, quindi, sia incarnati che disincarnati. somos seres humanos, por isso irmãos. Siamo tutti esseri umani e quindi perciò fratelli. A vibração do planeta, ela vai mudar a partir da mudança de compreensão nossa. La vibrazione del pianeta cambierà in accordo con quello che sarà il cambiamento del nostro pensiero. E nós conseguimos, não conseguimos? E noi ci riusciremo, non è vero? Porque eu estou diante de pessoas que também emanam de forma maravilhosa energia verde, azul e rosa. Siamo qui davanti a persone che anche loro, tutti insieme, emanano energia rosa, verde e azzurra. Blu. Blu. Azzurra. Sim. Por isso, eu sei que nós conseguimos mudar, sim, a realidade do planeta. E per questo io sono confidente, io so che noi riusciremo a modificare, sì, la realtà del pianeta. Porque ele foi construído para cada um de nós. Perché questo è stato costruito per ciascuno di noi. Espírito vivendo numa casa espiritual totalmente. Siamo spiriti che viviamo in una casa spirituale, tutti quanti. Só para fechar, e ainda nós temos medo de desencarnar. E solo per chiudere, ancora abbiamo paura del disincarnare, del morire. Somos espírito, já estamos espírito, vamos continuar sendo espírito. Só vamos deixar o casaco aqui e lá. Siamo spiriti, continueremo a essere spiriti, Só vamos deixar così come siamo già, o come lo siamo già, semplicemente lasceremo qui un vestito. Sim. Então, vamos ter coragem para viver e não vamos ter medo de morrer. E quindi è più importante avere coraggio per vivere e non avere paura di non vivere. Porque viver a transformação pede coragem. Perché vivere la trasformazione richiede molto coraggio. Morrer é ilusão, porque não existe. Morire invece È una illusione. è un'illusione che non esiste. La morte è un'illusione che non esiste. A gente vai acertar e vai errar nas nossas escolhas. Noi possiamo fare delle scelte giuste o delle scelte errate, Mas vamos tentar, porque somos eternamente vivos. ma abbiamo sempre possibilità di tentare perché siamo vivi eternamente, Vida eterna. ovvero possediamo la vita eterna. Num planeta que, apesar das previsões científicas, não vai acabar. E quindi in un pianeta che, anche seguendo le previsioni scientifiche, non finirà. Ele já está se transformando
a partir da conscientização dos espíritos que habitam esse planeta. La nostra terra già si sta trasformando partendo dalla coscienza comune di noi esseri umani che lo viviamo e che stiamo mutando. Aquela consolação, aquela música que fala da terra, da África, poderia tocar pra gente, por favor? E olha, hoje vocês estão percebendo que eu estou um pouco diferente, não estão? Toda sem blusa. Oggi voi vi rendete conto che lei è un po' diversa, senza cappotto, senza giubbottone pesante. Não é verdade, não. Meu pé tá gelado. Ah, però i piedi sono gelati. Mas eu não estou conseguindo, não estou enxergando. Allora io non riesco a non vedere, Não enxerguei nada. Aí as coisas vão acontecendo aqui. perché le cose si trasformano tutte sulla mente. Mas o objetivo Ma l'obiettivo não é só usar óculos e não enxergar. non è solo quello di usare gli occhiali e di non vedere, É entender que quando a gente acredita, ma è di capire che quando noi crediamo, mesmo sem conseguir ler como agora, anche se non riusciamo a leggere così come adesso, eu subo aqui. io salgo qua, Eu me entrego à situação. io mi dono e mi presento alla situazione E aguardo o que está por vir. e prendo quello che c'è per me, Porque eu sei que tudo que era para ser dito e foi dito. perché io so che tutto quello che doveva essere detto è stato detto. É um pedido de paz entre irmãos. È una richiesta di pace tra fratelli. Amar ao próximo como a ti mesmo. Amate il prossimo, ama il prossimo come te stesso E a Deus sobre todas as coisas. e ama Dio sopra tutte le cose. É isso. È questo. Mesmo sem conseguir me enxergar, vocês viram, não enxerguei nada. Anche se ho faticato a riuscire ad arrivare, che non ho visto, non ho potuto vedere, quindi non ho potuto leggere nulla, Eu tive ajuda e agradeço. io sono stata aiutata e di questo ringrazio. A gente vai acreditar no que a gente acredita, de verdade. Noi dobbiamo credere su quello che crediamo, di verità, veramente, Sem medo de conseguir ou de falhar, como eu hoje. senza la paura di riuscire o di sbagliare, come è successo a me oggi. Mas a gente vai tentar todo dia. Ma noi ci proviamo tutti i giorni, Porque depende só da gente. perché dipende solo da noi. Errar e acertar é um detalhe. Sbagliare o fare la cosa giusta è solo un dettaglio. Agora, não recuar é que faz a diferença. Però quello che fa la differenza è non ricaderci. Vamos mudar a vibração do planeta, auxiliando-nos mutuamente. Cerchiamo di modificare le vibrazioni del pianeta aiutandoci l'uno l'altro. Lembra aquela música? Depende de nós. Não é? Então, depende de nós. Consolação. Você toca pra gente, por favor. La canzone che dice dipende da noi. Fica aqui pertinho. Muito obrigada. Grazie molte. E andem mesmo se não enxergar, tá bom? Vão ter sempre amparo. Tornate sempre alla protezione, al riparo. Camminate sempre, anche se non riuscite a vedere. Camminate. Camminate sempre, anche se non riuscite a vedere. A oração de encerramento, por favor. Puoi fare la preghiera. Puoi fare la preghiera di sì. È come la preghiera. In italiano. Somos irmãos
Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma libraci dal male. Amen. É isso. É isso. Somos um só. Nós não somos idiomas, somos irmãos. E questo, siamo tutti fratelli.